Simma frate sanga, Simma frate sanga Ci ingannata che è morta mamma che non ci vediamo tutti e tre assieme Ma non frate si Grate con me a tutto il lato Fratelli normali Tira, tira, e te va a fila e girala Tu mi hai appunto rispetto e ti hai imparato a difendere mezza vita Se io ti faccio da scassi Grazie frate Simma Invece sono rimasto a casa Adesso si è immanata tutta questa vita Nella vita ci si evolve E tutto è possibile Voto Ho già trovato i torrenti ma potrei scaricare una monnezza speciale Finalmente mi ha fatto raggiare una montagna di mare No Vedendo pure i miei occhi cosa significa uccidere una terra Perché è business No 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 Grazie a tutti.